a ericolo mappro come la troia un po po un po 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 usa il codice sono un palo 0 7 3 e avrà due skin gratis si ma tu c'è un culo di merda vado una di quelle patate che devono prendersi cancro eccolo c'è un altro progetto stai zitto stai zitto frocio non sai dire di parlare lorenzo parli lore lorenzo oh mi sei niente si raga sto mangiando la pizza quindi nel frattempo che gioco mangio non mi rompete il cazzo come fa leonardo gioca e non rompermi i coglioni e vai tu mamma una di quelli puttana che devono prendersi il cancro in forma grave ah è appena descritto la tua che strano ah no la mamma di no la mamma di gianna è palese che sia così ma bravo l'hai capito c'è un frocio figlio della puttana poi vado una zocola che deve prendersi il cancro c'è un coglione c'è la finestra frocio c'è la finestra frocio c'è la finestra però se uno cazzo sta pushando no dovete rompere i coglioni dio c***o e quando hai preso l'arma gianna non era carrot poco di c***o sborra sborra di cane quella è quella che voglio la tua madre c***o che c***o ti meriti il cancro più grave no passano alcuni che passano per forza hanno pure il coraggio di applaudire è bravo bravo hanno pure il coraggio di applaudirlo ma potrà dal buffone a metà del cazzo un bot di aromale per non è così lungo no gianna è un figlio di città stai zitto e non hai il diritto di parlare Grazie a tutti